Care concittadine e cari concittadini, buongiorno. Allora, oggi Sergione Mattarella stanno poco impegnati e mi ha detto Gennari potesse fare un discorso alla nazione e siccome non si poteva a Roma perché siamo in zona rossa, non ci potremmo muovere, allora ho detto, mo chiamo il comune, ti faccio mettere a disposizione una sala, allora non pensate che in un fotomontaggio a rete qua voglio fare vedere, siamo proprio qua, sala consigliare del comune, e Sergione subito è chiamato e mi mise tutte cose a disposizione. Mi ha detto, Gennari, vi siete elegante, e allora mi ha detto, mettete a farfalla, e Sergione a farfalla non mi ha mai mise, però ci capito poi dopo che diceva, insomma mi ci riuscita a parlare un poco. Allora, se Gione mi ha lasciato pure un po' un discorso da fare perché dite che mi già vedete un po' la situazione e quindi allora eh, mm, mm, mm. Allora, dunque, faccio un po' come viene. Allora, Sergio non è potuto venire perché si è impegnato con la Troica stamattina. Tiene su fatto che non si è capito buono se sta manovra di 209 miliardi pare che invece di 209 ne arrivano i 110, l'Unione Europea ha detto che forse ci mandano sta Troica e lo sta impegnato con la Troica, anche perché voglio dire che noi non abbiamo mai avuto un problema con una Troica, spesso in famiglie si riarriva una troica che scombussolano poche cose e allora Sergione si sta parlando un po' questa situazione. Allora, dunque, quindi io oggi vi parlo come rappresentante del governo, ti capi? Allora, parliamo un po' di quest'anno, sul 2020, come aiuta non è giusto proprio tanto buono, è cominciato a così, si è venuto a succiare per mano a mano che gli va innanzi. Allora, noi abbiamo messo a disposizione gente altissimo livello, sapete, Giuseppe Conte, Presidente del Consiglio dei Ministri, che quando fa una conferenza, voglio dire, si ferma un orologio, si fa capire, è chiaro e preciso, è talmente chiaro che qualcuno ogni tanto qualche cosa non la capisce, ma è perché proprio visto che è preciso. Vi abbiamo messo a disposizione i meglio ministri, come dite, teniamo i migliori ministri in assoluto. Vi abbiamo messo a disposizione gente di altissimo livello, tanto è vero che voi si pensate, se vi dico per esempio, va ricordato un ministro della salute prima che su qua, dicete, ma perché ci sia un ministro della salute? Cioè, gente che rimarrà nella storia, giustamente. E mi mise a Robertino Speranza, no? Noi teniamo la possibilità di scegliere tra speranza, fede e carità, e mi dite mettiamo speranza, perché fede era un poco troppo a chirichetta a farci i Robertini, allora carità pareva un poco così, mi dite mettiamoci questa immagine della speranza, della salute, e allora vi mi mise a Robertino che voglio dire è quello che è. Ministro della giustizia, fa buona fede, che vogliamo dire? Più precisa così, come si dice, non so buono, non so tante tecniche, però quando si fanno i contratti, quando si fanno le cose, si adesso sempre in buona fede, no? Allora mi dite, ci mettiamo a buona fede. Ministro degli esteri, Gigino Di Maio, uno che è abituato a stare con il pubblico, proprio dentro il pubblico, esso è talmente abituato a stare in pubblico che aveva a che fare con la gente, perché ogni tanto c'era qualche cosa, eccetera, eccetera, che sicuro è uno che ci sa fare e sa risolvere tutti i problemi. Allora mi sa Gigino, Franceschini, ministro del turismo, a dove trovate un ministro che partorisce l'idea di bonus vacanze? È un bonus che resterà da storia, tutte cose, tutti scienziamenti particolari. Ministro degli affari Boccia, uno che ci ha fatto la prima volta da 2020 anni che ci ha fatto festeggiare Natale i 10, fatto nascere un bambino prima, idea originale. Ministro dello sport mi mise
a Vincenzino Spadafora, cioè uno che è giocato a Subute tutta la vita sua, però perché? Perché o Subute non gioca tutti i capi, allora si insegna, si fa, vedete come si applica a tutte cose. Ministro dei trasporti a De Michele, hai visto i trasporti in Italia? Che è successo? Funzionano tutte cose, tutto a posto, ad apparare un poco fatta la scuola, ma è roba di poco. Teresa Bellanova, ministro dell'agricoltura, è sistemata tutto quanto, mai in un ministero è sistemata tutta questa gente regolarizzata, fatta, tutto alla Morgese, Luciana Lamorgese, un ministro dell'interno, cioè è fatta trasì a tutti quanti in Italia, ma perché? Perché è il ministro dell'interno, allora ha da far arrivare in Italia, all'interno in Italia, tutta la gente che può arrivare, se no si chiamava ministro dell'esterno, invece ministro dell'interno, ti capi? Poi mi si a fianco certi personaggi tipo Mimì Arcuri, no? Questo fatto di Rutello, il fatto che ha procurato tutti i macchine frigoriferi per i vaccini, i siringhe, l'ago, mo si sta parlando un poco con questo personale che ci manca per fare i vaccini perché non teniamo gente per fare i vaccini, ma è tu fatto il virus che è importante, che è pericoloso solo se aggredisce a persone, si attacca a gente, cioè, ma tutte cose che cioè, noi abbiamo messo, ci abbiamo avuto a creare un po' di difficoltà per fare che per farci fuori, perché sennò senza difficoltà non si capiva. Una task force i virologi che è fine immunno. Perché? Perché i virologi ognuno capisce una cosa. Se erano i virologi che ricevevano tutti quanti la stessa cosa, uno si appoggiava a nato e diceva presso a chilo, invece per far capire, cioè per vedere se voi capite buono, uno dice una cosa e l'altro dice il contrario, ma è fatta per voi. Per sollecitare un poco la memoria, cioè proprio quello che potete capire. E poi mi stavo scordando, abbiamo messo a disposizione cioè una delle 110 femmine più importanti del mondo oggi. Cioè solo noi teniamo, a parte la Germania che tiene Angelina e l'Inghilterra che tiene la regina Elisabetta, poi teniamo Luciarella Azzolina, cioè una femmina che era come si dice, questo fatto che non ci sa da muovere, eccetera, eccetera, e pensate a questi banchi che rotella, invece in giù ai creatori che i Fischer, che i banchi in terra e fate questa cosa, ma perché? Per creare movimento, per vedere se soluzioni innovative, tutta una cosa, i cervello profondo, tutta una cosa, capì? Poi ci temisi pure per un poco voi a ampliare su bagaglio queste persone, cioè, per esempio i governatori di regione, no? Cioè voi ci temisi a Fontana, nominato voi, no? Fontana che dite la Lombardia tiene un contagio sotto controllo, no? Cioè ci ha temisi voi, persone di spicco insieme a Gallera, vi ricordate in Gallera quello che dicette che quando coefficiente RT che su fatti il rincoglionimento totale è 0,50 ci vogliono due persone per sapere il virus e tu mi si Zaia, cioè Zaia che ha fatto questa novità, un tampone veterinario, un tampone fai da te, tutte soluzioni innovative. Il governatore della Liguria a Toti, cioè, che ha detto ha avuto il suo pensiero ai vecchi amici perché è detto così si produce più perché i vecchi, cioè, gente che cioè, Marsilio e l'Abruzzo che è fatto cominciare a giocare a pallone per prima senza i marcatori, i barriere che i difensori hanno metri di distanza, cioè tutta gente che pure voi ci temete su vostro, non è solo merito del nostro governo, no? E poi c'è Vincenzo De Luca, cioè un governatore che è polivalente, si dice, cioè fu governatore per fa pure ridere, o lanciafiamme, i cinghialoni, o plutonio, o fratacchione, mo si è fatto un vaccino, si aiuta qua, non lo troviamo più, c'è uno che quando parla fa pure divertire, sciatemi se voi, ma sempre perché rientrano da questi personaggi di spicco, di capire. Poi sul fatto che
ci si poteva muovere poco, ma fatto poche cose alternative, cioè su fatto, va ricordato questa stagione a mascherina alle 18, cioè perché ma perché giustamente una stagione fa capre sta a casa, esce a roppi 6 quando comincia un po' a raffrescare, allora ma la mascherina si mette a roppi i 6, così si sta più tranquillo, giusto? Vi mi fatto avere un bonus bicicletta, un bonus monopattino per far girare, perché a così potevo avere buono fatto un virus con me, si è diverso, sia con parte cagno, con cose, eccetera, eccetera. Vi ho dato un bonus vacanze, che mo sta pure ancora dall'app io, se volete ancora fare una vacanza, tenete ancora un bonus, perché girate e scoprite un po' se ci sta qualche variante, molti sono tutte la variante inglese, poi ci sta forse una variante giacca, cioè serve tutto per fare cultura, per fare tutte queste cose qua. A parte poi i seggi per i rutelli che mi dice, vi ho messo un cashback. A così potete, perché è una bella idea, forse può essere, funzionerà talmente buona che forse va a arrivare più un 10%. Forse stiamo puntando a fare rimborsare tutte le cose e ti ho fatto buono perché ci ti ho fatto sapere tutti i fatti vostri e noi vogliamo premiare e vogliamo fare una cosa i soldi di più. Abbiamo fatto fare questa cosa però di negozi perché sennò online non gli va buono perché verremo a fare sci. Allora abbiamo fatto i zone giallo, cashback per far girare, tutto per movimentare un po' la situazione, perché sennò era un po' come si dice, non so se si può dire, era un po' una palla la cosa, allora a così erano un po' più bravi. E poi mo teniamo su fatto i vaccini, no? Allora mo dobbiamo decidere, stiamo cominciando questo Pfizer BioNTech, bello perché pare che si diventa, su cose BioNTech ci diventiamo bionici, allora forse facciamo tutto quanto che su qua, però poi ci stanno poche cose, come si chiama, Sanofi GSK, hai visto? Però chi non sono tanto convinto perché pare un po' un uomo di cannello da motocicletta, non so proprio, ci sta Jensen, che però pare un po' tipo, che invece dice, tipo una marca in un motore fuori bordo di una barca, però ci sta Moderna, cioè secondo me volessi dire facciamoci moderna perché questo virus è moderno, ci facciamo un vaccino moderno, è una cosa che ci vuole, quindi ma decidere buono su fatto i vaccini. Abbiamo fatto bonus ristori, abbiamo fatto i codici Ateco che ci hanno scudato la gente, però perché abbiamo fatto? Perché a così vedremo se voi ero attenti, se vi va accorto, se vedeva che il codice vostro ci mancava, cioè per sollecitare l'attenzione, se no era una cosa troppo un poco a morbosi, capito? Ma con questi vaccini facciamo i vaccini e secondo me però, che è un'opinione la mia, non si avessero fare prima gli operatori sanitari, perché cioè un vaccino nuovo, si facevano prima operatori sanitari e anziani, si ci venne con sceppa centrella agli operatori sanitari e chi ci appare. Allora è come se Hamilton da Formula 1 ci diciamo Hamilton tu l'uomo commista e c'è chi lo pure quando si ferma un box da scena e si da mettere in roda sull'ista, cioè ci vanno poco pure su fatti gli anziani, io facessi prima a chi è più giovane che sono poi più forti, che si ci sa con controindicazione il param invece di terra, cioè tutte queste cose qua. Comunque abbiamo fatto chissà che è stato bello variegato e speriamo che un 2021 ma sicuramente sarà un anno, come si dice, di ripresa, si riprenderà le attività, un po' pure con il cervello, perché ognuno di noi tiene un po' problemi con il cervello. Se il suo governo non vi è piaciuto, pensate un po' all'alternativa, cioè chi ci potesse venire un Renzi, un Salvini, che pure sono cervello grosso, cervello fenomeno, però non sa se si può, troppo fenomeni rispetto a quello che teniamo. Allora, secondo me, ci volesse un po' gente un po' più terra-terra, un po' più sistemata, un po' più ridimensionata, come invece dice, che può capire un po' che... Comunque, vedete voi, perché poi da decidere voi, il popolo italiano. Allora, voi volevo dire, quindi, ora capire se il giorno si sta sempre come sta parati la troica,
E ci sentiamo, auguri e buon anno a tutti quanti, a voi e famiglie vostre e speriamo che questo 2021 ci fa ripigliare, ci fa sta buono. Vabbè, un saluto da tutti i colleghi del governo, tutti quanti, e un bacione a tutti i famiglie da parte di Gennarino come delegato di questo governo. Auguri a tutti quanti e un bacione. Ciao, ciao ciao.